Viva l'Italia, viva l'Italia, viva l'Italia, liberate i due Marò, liberate i due Marò, governo ladro, governo ladro, viva l'Italia, torna Palotelli, torna Palotelli del Milan, viva l'Italia. Questa storia dei Marò. Vergognosa, vergognosissima. Vergognosa, è vero. Lo Stato li ha abbandonati. Sì, è vero. Cioè, io avrei qualche dubbio. Che dubbi? Cioè, non vorrei dire, ma perché continuano a dire che fossero acqui internazionali? Cioè, poi, insomma, due sfigati indiani là sulla barchetta stanno pescando così e BAM! Morti. Cioè, io capisco la paura per i pirati, l'errore, però perché questa campanina elettorale? Perché eroi, eroi? Cioè, io non capisco. Vengono pure trattati bene? Io non capisco, non capisco. Ma sfemo, ma che stai dicendo? Questo è il kebab che ti va a parlare, il Kerry, il diavolo! E quel panino con i falafel di merda! E il cazzo c'entro! Non ti preoccupare, hai solo smerito la letta via. Non ti preoccupare, si può risolvere. Fai come faccio io. Inzi a pregare. Inzi a pregare. Ripeti, ripeti con me per l'Italia. Per l'Italia, per l'Italia. Per l'Italia, per l'Italia. Per l'Italia, per l'Italia. Fallo, cazzo! Fallo! Vi domerò, vi domerò, vi domerò. Governo ladro! Devi imparare a dire ogni tanto, così funziona di più. Vi domerò, vi domerò, vi domerò. Governo ladro! dai fai anche poi ci andiamo a sfogare su facebook vedi ti senti meglio si in effetti mi sento la pelle più liscia mi sento più italiano italiano anche se c'è un cosa? c'è qualcosina cosa? cosa c'è? cioè io non riesco a capire immagina ad esempio che due militari indiani entrano nel porto non so, di Taranto, di Napoli e ammazzano per sbaglio due pescatori cosa succede? ma che hanno fatto sti negri? ma che bastardi mica sono negri ma va al porto di Napoli oddio ma no ma è per assurdo mica sto dicendo poi il lavoro ci rubano questi ci ammazzano pure le famiglie ma non è successo è per assurdo no no che bastardi oddio ma non è successo veramente bastardi ci rubano il lavoro sempre ehi senti sai che c'è? ci vediamo dopo va bene prega però si si prega perché ti sento un po' infedele io no ti raccomando grazie oh Panino coi falafel di merda